Buon pomeriggio, grazie a tutte e a tutti di essere qui, chi è seduto in questa sala e chi ci segue invece dalle poltrone di casa propria o semplicemente da dispositivi mobili in un altro luogo di questa città o di questo mondo, ha l'occasione di sentire un dialogo tra Eliane Brum, autrice di Amazzonia, l'editore Sellerio. Eliane Brum, la prego di venire su questo palco e la prego di ricevere un applauso caloroso da questa platea. Scrittrice, giornalista, il libro si intitola Amazzonia, c'è il traduttore in sala, di cui siccome purtroppo ho una memoria ormai di un pesce rosso, non ricordo il nome, e in dialogo con Francesca Mannocchi, scrittrice, giornalista. I suoi libri sono ad oggi pubblicati da Einaudi, editorialista del quotidiano La Stampa. Grazie alla casa editrice Sellerio, grazie a Francesca Mannocchi e ad Eliane Brum, grazie all'interprete che non so dove è nascosta. Signora, la ringrazio, Paola Keiros. Grazie anche alla signora Paola Keiros. Grazie a tutti. Buon incontro e buon lavoro. Grazie Chiara Valerio, a voi di essere qui. Sono chiamata ad introdurre con gioia il libro di Eliane Brum, Amazzonia, viaggio al centro del mondo, edizione Sellerio per la traduzione di Vincenzo Barca e Giacomo Falconi. E vorrei iniziare con Eliane, che ringrazio di essere qui, da una difficoltà che è una difficoltà di definizione. Che cos'è questo libro? Ammesso che serva a definire un libro, è un saggio, è un reportage narrativo, quanto è letteratura, qual è la definizione? Serve definire? Forse no, ma chiederei a Eliane, prima di entrare in Amazzonia con lei, con le sue storie, con il suo corpo, con il corpo della foresta, cos'è per lei questo libro? È un saggio, è un viaggio, è un romanzo? Cos'è? Buonasera. Essa é a única palavra que eu sei em italiano para dizer para vocês hoje, mas eu queria dizer que eu estou muito grata por estar aqui. Muito obrigada, Francesca. Muito obrigada, Paula, que faz as minhas palavras chegarem até vocês. Muito obrigada, Sellerio, que me trouxe até aqui, Antônio Sellerio e todos, ao Vincenzo Barca e Giacomo Falcone, que traduziram esse livro. Muito obrigada a todos. Buonasera, buonasera a tutti. Innanzitutto volevo dire che parlo solo questo in italiano, solo buonasera, quindi parlerò in portoghese. Sono molto grata per essere qui, grazie a Francesca, grazie a Paola per trasmettere le mie parole a voi, per modo che voi possiate capire. Grazie alla Sellerio, l'editore, che mi ha portato fin qui, e anche a Vincenzo Barchi e a Giacomo Falcone, che hanno tradotto il mio libro. Francesca me pediu para definir o meu livro e eu passei a minha vida inteira fugindo de me colocarem em caixinhas. Eu prefiro não ter muita definição. E acho que esse livro, o que eu posso dizer sobre ele é que ele não é uma ficção, mas ele vem de 25 anos. Eu sou jornalista há 35 anos, eu cubro as Amazônias, porque as Amazônias a gente tem que sempre falar no plural, porque elas são muitas e muito diferentes, há 25 anos. E há 7 anos eu fui morar numa cidade chamada Altamira. Altamira é o maior município do Brasil, para vocês terem uma ideia. Altamira tem distritos que ficam a 1000 quilômetros da cidade. É uma desses desvarios amazônicos. E Altamira é um epicentro da violência e da destruição da Amazônia. E eu fui morar em Altamira 7 anos atrás, porque eu defendo que nesse momento limite que vivemos, que não é o momento mais difícil dessa época, mas é o momento mais difícil da trajetória da espécie humana nesse planeta, que é a crise climática. A gente precisa deslocar os conceitos do que é centro
e do que é periferia. Então, eu defendo que os centros do nosso mundo, num planeta em transe climático, em mutação climática, é onde está a vida e não onde estão os mercados. Os centros são a Amazônia, são os oceanos, são as florestas tropicais, e não Washington, não Milão, não Frankfurt, não Beijing. Isso não é retórica, isso significa colocar no centro outros valores. Porque não vai ser com os valores que nos trouxeram a crise climática que nós vamos sair da crise climática. A linguagem, entendendo linguagem como aquilo que nos constitui, que nos trouxe até a crise climática, é uma linguagem eurocêntrica, de matriz ocidental, patriarcal, machista, binária. É com essa linguagem que a gente está nesse abismo que cavamos com os nossos pés, como diria o compositor brasileiro Cartola. Não é com ela que nós sairemos. Francesca mi ha chiesto di definire questo libro. Bene, non mi piace definire tanto perché ho passato tutta la mia vita sentendomi all'interno di piccole scatole, non mi piace quindi definirmi come una scatola chiusa. Preferisco considerare questo libro sicuramente non come un romanzo, ma diciamo che è un relato di vita, perché ho passato 25 anni coprendo l'Amazzonia in quanto giornalista, le Amazzonie direi, perché sono diverse, sono plurime Amazzonie, che noi abbiamo diverse Amazzonie, e quindi, come ho detto, da 25 anni come giornalista viaggiavo in Amazzonia, però da 7 anni ho deciso di andarci a vivere e vivo nel più grande municipio del Brasile, che si chiama Altamira. Per darvi un'idea, è un municipio che ha diversi distretti e ci sono dei distretti che si trovano addirittura a 1000 chilometri di distanza dalla città di Altamira, quindi è veramente molto grande, e direi che Altamira è anche l'epicentro di tutta la violenza e della deforestazione che accade in Brasile. Da 7 anni quindi io ho deciso di andarci per difendere questo momento, che è un momento limite, quello che stiamo vivendo ora. Non è sicuramente il momento più difficile della nostra era, della nostra epoca, ma sicuramente il più difficile della traiettoria umana, proprio per via della crisi climatica che stiamo vivendo ora. E quindi ho deciso di andare nel centro, perché poi ci sono i centri, c'è il centro e poi ci sono le periferie, e io sono andata nel centro perché è lì dove c'è la vita e non i mercati. Quindi racconto appunto delle varie Amazzonie attraverso i miei scritti, racconto appunto della foresta tropicale e del centro, e non del centro che fino adesso sono state considerate le città come Washington, Milano, Frankfurt o Beijing. No, non è retorica quello che faccio, ma semplicemente la mia idea è quella di trovare nuovi valori, uscire da quella vecchia idea di valori che noi avevamo avuto fin qua, proprio per via di questa emergenza climatica, e eliminare tutto ciò che poteva essere considerato patriarcato, macismo, uscire da questi binari, scavando veramente con i piedi questo nuovo centro. In una intervista abbastanza recente che Eliana ha fatto, dice: quando mi sono trasferita ho provato ad ascoltare gli indigeni, un altro tipo di gente della foresta. Ho capito, anche se lo sapevo già, che scrivere, soprattutto in queste comunità, soprattutto in Amazzonia, è un modo per espellere le persone. Gli indigeni vivono in Amazzonia da migliaia di anni, hanno piantato parte della foresta amazzonica e sono stati espulsi con la carta, con la parola scritta. Ho iniziato ad ascoltare e ho pensato: come posso denunciare tale violenza utilizzando lo stesso strumento della violenza? E per alcuni anni non ho potuto. E vorrei che Eliana ci raccontasse cosa si è sbloccato, com'è che ha potuto. Bom,
Eu acompanhei de 2011 até hoje, eu acompanho famílias que foram expulsas pela hidrelétrica de Belo Monte, que é uma das maiores, é vendida como uma das maiores hidrelétricas do mundo, que foi feita nos governos do PT, né, um governo de esquerda, então por isso essa violência contra a floresta foi mais dolorosa. Então eu acompanhei famílias sendo expulsas. Em 2014, eu fui na casa de um desses ribeirinhos, chama ribeirinhos, as pessoas que viveram a vida inteira nas ilhas do rio Xingu, que toda a vida delas é entrelaçada com a floresta, que elas não são donas da floresta, nem pertencem à floresta, elas são florestas, são pessoas que se mantiveram como natureza, que não se separaram da natureza. Então, eu fui na casa de uma família, de um homem chamado Otávio das Chagas, em que ele tinha sido expulso da sua ilha. A ilha onde ele nasceu, a ilha onde ele cresceu, a ilha onde ele casou com Maria, a ilha onde ele teve seus 9 filhos, a ilha onde seu pai foi enterrado. E um dia chegaram os homens da empresa e disseram que ele precisava, que ele era obrigado a deixar. E ele foi, então, de repente, jogado com toda a sua família na periferia violenta de Altamira, que por conta da construção dessa hidrelétrica se tornou, naquele momento, a cidade mais violenta do Brasil. E quando eu cheguei na casa dele, ele não conseguia me contar o que tinha acontecido com ele. Ele tinha assinado papéis que ele com o dedo, que ele não era capaz de ler. E esses papéis tinham arrancado tudo dele, tinham arrancado a ilha e toda a vida dele. E hoje, o pai dele está enterrado embaixo do paredão da hidrelétrica de Belo Monte. Allora, seguo appunto delle famiglie che sono state espulse nel periodo diciamo dal 2010 a questa parte. Sono delle famiglie che sono state espulse per la costruzione della più grande idroelettrica del Brasile o del mondo, che si chiama Belo Monte. Questa idroelettrica è stata purtroppo fatta durante il governo del PT, cioè il governo del Partito dei Lavoratori brasiliani, quindi un governo di sinistra, e quindi questo fatto ha rappresentato una violenza ancora più sofferente per tutti, proprio per questo motivo, perché era stato fatto dal governo di sinistra. Quindi io seguivo queste famiglie mentre venivano espulse dai loro luoghi dove loro sono nati, dove hanno vissuto tutta la vita. Nel 2014 ho incontrato, diciamo, sono andata a casa di una persona che era un ribeirinho, che sarebbe una persona che vive lungo il fiume o lungo un'isola, isole formate da questo fiume, Xingu, Rio Xingu, e sono persone che vivono lì nella foresta da sempre, anzi non è che vivono nella foresta, loro sono la foresta, la loro vita è intrecciata insieme alla foresta, loro appartengono alla foresta, non si può separare la loro vita, loro stessi, dalla foresta. E quindi lui si chiamava Otávio das Chagas ed è stato espulso. Abitava in un'isola, in quest'isola lui era cresciuto e si era sposato Maria, ha avuto 9 figli, anche suo padre era sepolto lì. Un giorno sono arrivati gli uomini dell'azienda e lo hanno obbligato a andare via, lo hanno proprio buttato fuori con la famiglia e lo hanno mandato nella periferia di Altamira, che è diventata nel frattempo la periferia più violenta del Brasile, proprio per via di questa penetrazione, di questa presenza di tante persone che sono state espulse e poi di questa presenza di persone che erano lì per affari. Quindi
io lo seguivo e ho cercato di parlare con lui. Lui non riusciva neanche ad esprimersi, non riusciva a dire che cosa era accaduto, neanche lui capiva in realtà, perché questi uomini erano arrivati a casa sua con dei documenti e lui ha firmato con il dito perché non sapeva leggere, e quindi gli hanno portato via tutto, gli hanno portato via la vita, e oggi il suo padre è sepolto sotto le muraglie della costruzione di questa idroelétrica. Naquele momento, fazia anos que eu não conseguia escrever. Eu entrevistava as pessoas, mas eu não conseguia contar suas histórias, porque essas pessoas, como o seu Otávio, elas tinham assinado papéis que elas não pudessem ler, que elas não eram capazes de ler. Papéis escritos que eles arrancavam tudo. A história da Amazônia é uma história de documentos forjados, documentos falsos, que tiram tudo das pessoas, que destroem a floresta. A escrita no Brasil, em grande parte do mundo, sempre foi usada como instrumento de dominação das elites. A memória das pessoas que vivem na floresta, que é uma memória oral, que é uma transmissão oral de conhecimento, ou seja, elas documentam, no caso dos indígenas, mais de 10 mil anos, no caso de outras populações tradicionais, centenas de anos, elas documentam essa memória de outra maneira, pela oralidade, e nada disso vale, porque a escrita se impõe como instrumento de dominação. Então, eu passei um tempo sem conseguir escrever, como a Francesca me perguntou, porque eu entrava no conflito de passar a escrever com o mesmo instrumento de dominação. Então, quando eu escrevia, então as pessoas ganhavam, entre aspas, o direito de ser escutadas, porque de novo estava escrito. Então, para denunciar a violência, eu usava o mesmo instrumento de violência. E eu só consegui resolver isso quando eu estava com esse homem, com o seu Otávio, na sala da casa dele. E ele não conseguia me explicar a história dele. E aí ele começou a apontar para as cicatrizes do próprio corpo. As cicatrizes que contavam que ele tinha uma vida, que ele teve uma vida nessa ilha que não existe mais. Então ele dizia, aqui, essa cicatriz nessa perna foi quando um machado caiu, e aí ele contava uma história. Essa outra aqui é quando aconteceu tal coisa. Aí eu entendi que para as pessoas, os refugiados, que estão no mundo inteiro, mesmo que eles nunca voltem para o lugar de onde eles vieram, há uma materialidade que ficou. Há algo que ficou que conta que eles ali tiveram uma vida. Sejam as ruínas da sua casa, sejam os ossos dos seus mortos. Para aquelas pessoas, como o seu Otávio, que foram expulsos de suas ilhas, e suas ilhas foram afogadas, em que toda a memória virou água, em que tudo aquilo que dizia da vida deles virou água, eles não têm mais como se contar. Então, o que restou para o seu Otávio e para todos aqueles expulsos foi o território do próprio corpo. Tudo que restou para eles foi o território do próprio corpo. Então, eu entendi que ali eram palavras cicatrizes. E com palavras cicatrizes, eu podia voltar a escrever. Ho passato degli anni senza riuscire a scrivere, non riuscivo proprio a raccontare le mie storie, nessuna storia, perché queste persone avevano firmato dei documenti senza saper nemmeno leggere, come ho detto. La loro storia vissuta è stata praticamente completamente eliminata, proprio perché la storia dell'Amazzonia è fatta di documenti forgiati, di documenti falsi,
che distruggono la stessa Amazzonia, che distruggono la foresta. E quindi la scritta, sappiamo, viene utilizzata, è sempre stata utilizzata come forma, come strumento di dominio da parte dell'elite. E quindi le memorie però che ci sono in Amazzonia, nella foresta, sono memorie orali, non sono scritte. Ci sono le memorie orali che vengono trasmesse dagli indigeni di più di 10.000 anni e di altri popoli di centinaia di anni, tutto via orale. La scritta no. Quindi io non riuscivo a scrivere perché mi trovavo in conflitto in qualche modo, perché io utilizzavo quello stesso strumento della scritta, che è lo strumento del dominio, del potere, e non potevo utilizzarlo, non avevo il diritto di essere e di citare quelle persone attraverso questo strumento usato come dominio per tanto tempo. Quindi ho deciso che non riuscivo a scrivere, ho smesso di scrivere per un periodo finché ho incontrato Ottavio a casa sua e lì ho deciso che volevo scrivere un'altra volta. Perché? Perché lui non riusciva a raccontare se stesso, non riusciva a raccontare quello che gli era accaduto. Lo faceva soltanto attraverso le sue cicatrici nel suo corpo, mi faceva vedere proprio le cicatrici del corpo, mi diceva qui un martello ho perso il martello e mi sono fatto male, eppure quest'altra cicatrice, raccontava attraverso le cicatrici la sua storia e quindi lì ho capito che tutti questi rifugiati del mondo e non soltanto quelli di queste zone dell'Amazzonia sono dei rifugiati che vorrebbero tornare ma che non torneranno e quindi c'è una specie di materialità che rimane comunque nella loro vita quando si racconta la loro vita. Vite che sono comunque delle vere rovine perché sono soltanto delle ossa, non ci sono dei ricordi, la memoria non c'è solo attraverso le loro cicatrici o le rovine delle loro case o le ossa dei morti che gli sono rimasti. Ma nel caso di Ottavio nemmeno quello, perché lui abitava in un'isola e questa isola è stata affondata e ora è solo acqua, quindi tutta la sua memoria è diventata acqua. Io veramente dovevo raccontare questo e lui mi è rimasto soltanto per lui il suo territorio, che per lui è il corpo, il suo stesso corpo. Quindi ho pensato che quelle erano cicatrici, erano veramente delle parole e con questo ho ripreso a scrivere. Ha ripreso a scrivere con una prosa abbastanza stupefacente, straordinaria. La scrittura di questo libro sembra acqua. Non so se Eliane si ritroverà in questa, non direi neanche definizione, ma insomma nella mia sensazione da lettrice. Maneggiavo con il libro e gli appunti che ho preso perché ci sono molte frasi che restano ed è la grazia dello scrittore che riesce a sintetizzare in poche parole più che un momento uno stato delle cose e degli esseri umani perché il racconto di Eliane Brum, Amazzonia, è il viaggio di un luogo fisico che è il centro del mondo, ma di un dialogo con le cose umane e non umane. E vi menziono soltanto due schegge. Dice Eliane: i pesci tentano di nuotare e riprodursi ma finiscono per morire, mischiandosi ad altri cadaveri. Alla morte non piace morire da sola. Alla morte non piace morire da sola. E poi in questo dialogo, cioè nella spiegazione del perché e come Eliane Brum è tornata a scrivere del dialogo con gli umani e con i non umani, lei conia due verbi che sono due concetti, due idee legati al suo corpo, ai corpi di chi vive l'Amazzonia, che sono riforestarsi e amazzonizzarsi, cioè il cioè lo chiedo a lei, non ve lo dico io perché non sono all'altezza naturalmente, ma di concetti che coinvolgono la foresta, l'Amazzonia, il luogo, il non umano con l'umano, e le chiederei di spiegarci cos'è e come l'ha coinvolta questo processo.
Reflorestar e amazonizar é um movimento que eu tenho consciência de que eu vou morrer tentando. É um movimento que está sempre em curso, que ele não termina, que é voltar, depois de ter nascido separada da natureza, voltar a me tornar natureza, voltar a me entender como natureza, que é o que eu venho aprendendo com os povos da floresta. E essa é uma transformação fundamental, que é também uma escolha ética, que é uma escolha de como estar, como responder à emergência que a gente vive, que é esse momento da emergência climática. Ou seja, eu entendo que a gente está numa guerra, vivendo uma guerra contra a natureza, que é uma guerra muito diferente das guerras que a gente viveu no século XX, mesmo das guerras que estão acontecendo nesse momento. Essa é uma guerra que começou antes das nossas vidas e que vai continuar depois das nossas vidas. E a certa altura da minha própria vida, a pergunta que eu passei a me fazer é: o que eu fiz como jornalista que cobriu direitos humanos e que fez tantas denúncias, não é suficiente. Nesse momento limite que a gente vive, a gente precisa fazer mais. A gente precisa fazer também o que a gente não sabe. E essa foi também o meu movimento de ir para o centro do mundo e de começar o meu movimento de reflorestamento, de amazonização. O que é uma mudança muito radical de como se perceber nesse mundo, que significa também tirar o humano do centro. Quando a gente passa a viver na floresta, a gente entende o quanto é ridículo colocar o humano no centro, porque a gente está cercado de vidas, de formas de vida, de seres que só, por exemplo, se a gente pensar nos fungos, os fungos estão nesse planeta há 1 bilhão de anos. 1 bilhão de anos. Eles criaram parte da floresta amazônica. Então, a floresta, ela é uma grande conversa. Todos nós somos interdependentes. A floresta não é sobre um indivíduo, nem é sobre um grupo. Ela é sobre uma relação. A gente está sempre em relação com. Então, para dar um exemplo do que é se reflorestar, eu vou dar o exemplo do fogo. Quando a floresta queima por mãos criminosas. Como jornalista, antes de passar a viver na floresta, antes de iniciar esse movimento, eu cobria os incêndios criminosos da floresta. Mas a minha relação com a floresta era completamente diferente. Então, quando eu passei a viver na floresta, os fogos, eles ganham outra dimensão, porque quando queima a floresta, e nesse ano queimou muito, e nos anos anteriores também queimou muito, eu sei que naquele momento, não são os jornalistas quando escrevem, queimou, dão um exemplo sempre de queimou o equivalente a tantos campos de futebol. Mas não é nada disso. Quando a floresta queima, são holocaustos. Cada árvore são planetas, planetas com milhares de vidas, com milhares de seres que vivem em dependência uns dos outros. Então, quando a floresta queima, eu sei que tem preguiças queimando em dores cruciantes, tem onças queimando em dores cruciantes, tem araras queimando em dores cruciantes, tem cobras, tem sapos, tem insetos. São holocaustos. Então, e no outro dia, é silêncio. Porque a floresta só está em silêncio quando há morte. Então, isso é passar a se entender de uma outra maneira. E passar a sentir as coisas de outra maneira. Não são tantos campos de futebol que queimam. São holocaustos
em que pessoas não humanas morrem em dor excruciante. Riforestare, amazzonizzarsi. È un movimento, diciamo, incosciente. Io ho la certezza che morirò senza sapere, perché in realtà diciamo che morirò, ma non sarà la mia fine, non sarà la fine, perché tornerò dopo nascere e vivere nella foresta. Ho imparato questo vivendo lì. Ho imparato a non separare più la naturalezza dagli esseri e ho imparato che nella natura poi si torna ad essere natura. Ho imparato questo dai popoli indigeni. È una vera e propria trasformazione fondamentale, anche una scelta etica, direi. Quindi è come se volesse rispondere, diciamo, che l'emergenza del vivere, per rispondere a questa domanda, l'emergenza del vivere, questo momento dell'emergenza climatica, il pensiero che ci siano delle crisi come queste, delle guerre che stiamo vivendo ora, ma lì sto parlando di una vera guerra contro la natura, diversa dalle guerre che noi vediamo e che abbiamo visto nel secolo XX. Le guerre che stiamo combattendo in questo momento, una guerra che è iniziata anche prima delle nostre vite e che continuerà dopo la nostra morte, tra virgolette. Io sono giornalista e ho sempre scritto sui diritti umani, in difesa dei diritti umani, ma le risposte che trovavo non sono mai state sufficienti e quindi cercavo e ho avuto il bisogno di sentire questo esercizio di riforestarmi, di amazzonizzarmi, di andare verso il centro del pianeta, proprio per sentire, per avere questa percezione del pianeta, tirando fuori l'umano dal centro. E quindi là abbiamo visto, e ho visto io, che è ridicolo pensare che l'uomo sia al centro di tutto. Là ci sono degli esseri come i funghi, per esempio, che esistono da 1 miliardo di anni nel pianeta e che sono loro che hanno creato l'Amazzonia, che hanno contribuito a creare l'Amazzonia. Quindi diciamo che è stata una vera e propria conversione da parte mia. Tutti noi siamo interdipendenti, siamo dei gruppi, ma ci sono dei rapporti, interrelazioni sempre tra tutti i gruppi, siamo interdipendenti, quindi riforestare è come dare l'esempio del fuoco, il fuoco che brucia la foresta da parte dei mani criminali. Io che sono giornalista e che coprivo appunto i vari incendi che accadevano e che accadono ancora oggi in Amazzonia, vedevo che c'era un rapporto diverso, che era diverso quello che io vedevo quando bruciava l'Amazzonia, perché quando brucia l'Amazzonia quello che c'è dopo è il silenzio totale, e quando veramente brucia non è che brucia soltanto le foreste, bruciano tutti gli esseri che sono lì presenti, gli animali, il giaguaro, brucia il pappagallo, brucia il serpente, bruciano le rane, gli insetti, e dopo c'è solo il silenzio. E quindi io spesso vedevo che i giornalisti, i miei colleghi ai tempi, quando io anche coprivo l'Amazzonia, quando bruciavano, quando c'erano gli incendi, si faceva sempre il parametro rispetto a un campo di calcio, no? Quanto è bruciato, X campi da calcio. Invece no, questo parametro non esiste, perché per me la nuova percezione che io avevo era proprio che c'era l'olocausto, non era soltanto un albero o degli alberi che bruciavano, ma erano diversi seri, diversi esseri che bruciavano, veramente una morte angosciante, quella dell'olocausto. Quello che ha descritto Eliane Brum è proprio un processo di simbiosi, ibridazione che lei ha vissuto e che descrive insieme al lavoro giornalistico che ha appena menzionato. Dice di sé: l'Amazzonia non è soltanto un luogo in cui mi sposto, in cui mi muovo, in cui decido di vivere, ma ti salta dentro, l'Amazzonia ti salta dentro.
Ha scritto sul Guardian, sul País, ha ricevuto moltissimi premi per il suo lavoro di inchiesta e di reportage narrativo, che è qui in questo libro esposto davvero ai massimi livelli. Un conflitto, come ha menzionato, tra la natura e i suoi popoli. E a proposito di questo vorrei chiederle, nei suoi lunghi anni di esperienza, di racconto dell'Amazzonia, perché secondo lei i numeri, la statistica, i dati scientifici sono così distanti dalla percezione della realtà da parte delle persone? Qual è il limite tra i numeri, l'evidenza della realtà e la percezione delle persone? Quello che voglio dire, Eliane, è perché la realtà non basta ad allarmare sulla crisi climatica? Eu acho, Francesca, que não é só com relação à Amazônia, é com relação à crise climática como um todo, com relação ao planeta inteiro. Nós temos vivido nos últimos anos vários governos de extrema-direita em diferentes partes do mundo, né? No Brasil a gente teve Bolsonaro, aqui na Itália vocês também têm governo de extrema-direita, tem governos de extrema-direita em diversas partes do planeta, e o negacionismo foi uma palavra que ficou muito forte, né? Se tornou muito popular em governos como o de Trump e como o de Bolsonaro. Mas o negacionismo de homens como Trump, como Bolsonaro, é um negacionismo que o pensador, um dos grandes pensadores sobre essa questão, que foi o Bruno Latour, ele falava que o negacionismo era a forma que as elites encontraram para fazer com que os pobres pagassem a fatura climática. Esse é o negacionismo de homens como Trump, como Bolsonaro, como outros que estão governando diferentes países pelo mundo, né? O negacionismo da extrema-direita. Mas eu penso que o negacionismo ele é muito mais amplo do que isso. Porque o negacionismo está mesmo naqueles que dizem que não são negacionistas. Porque se nós estamos num momento em que a nossa espécie está ameaçada de extinção por conta do aquecimento global, se nós vivemos esse ano de 2020, nos últimos 120 mil anos, segundo os cientistas, e que talvez seja o mais fresco das nossas vidas daqui em diante, se nós vivemos tantos eventos extremos pelo planeta inteiro, se nós estamos hoje com 1,3 graus Celsius acima dos níveis pré-revolução industrial, se a gente está disputando graus, porque tudo indica que nós vamos passar dos 1,5, que a gente pode passar de 2 graus de aquecimento, que a gente pode chegar a 3 graus de aquecimento. Então, se com 1,3 nós estamos nesse nível, imagina se chegar a 2, imagina se chegar a 3. Ou seja, a crise climática, ela não é algo de amanhã, ela já está. Ou seja, nós estamos, as gerações que já nasceram, já estão vivendo num planeta com qualidade de vida muito pior para os humanos e para várias espécies. Se a gente está com a ameaça de extinção da nossa própria espécie, e a gente não acorda e não dorme pensando no que fazer para evitar que o planeta continue aquecendo, me parece que isso faz da gente negacionista. O fato de aceitar a obviedade de que a crise climática existe
e que ela foi provocada por ação humana, não é suficiente para fazer de nós não negacionistas. Para a gente realmente não ser negacionista, a gente tem que viver conforme a emergência climática. E não é isso que está acontecendo. A maioria das pessoas está vivendo como se esse calor, como se o verão mais quente, como se os eventos extremos fossem apenas uma fase. Então, isso me parece que é um negacionismo, e é um negacionismo muito difícil de combater, especialmente porque a gente está num momento de emergência. Então, o que me parece, Francesca, é que o capitalismo destruiu o instinto de sobrevivência. As espécies mais primárias têm instinto de sobrevivência, mas parece que os humanos tiveram seu instinto de sobrevivência destruídos. Não fosse isso, nós estaríamos todos nós lutando na linha de frente dessa guerra da qual depende as nossas vidas. Penso che non accada soltanto in Amazzonia, ma anche per via di tutta la crisi energetica e tutto il mondo, accade in tutto il mondo, perché noi abbiamo vissuto diversi governi di destra, soprattutto ci sono nel mondo dei governi di destra in diverse parti. Per esempio noi abbiamo avuto in Brasile il governo Bolsonaro, anche l'Italia ha un governo di destra attualmente, e ci sono questi governi in diverse parti del mondo. C'è la parola negazionismo che viene molto utilizzata, è molto popolare. Sappiamo che Trump era un negazionista, Bolsonaro pure, ma questo negazionismo è in realtà un negazionismo, come diceva il pensatore Latouche, quando dice che diciamo che è un negazionismo che è stata la forma che le elite hanno creato per trovare un modo per far pagare il conto della crisi climatica ai poveri, a far pagare la fattura ai poveri. Quindi questi sono i governi appunto che noi abbiamo nel mondo attualmente, ma la cosa più importante è questi negazionismi, esiste questo negazionismo anche tra quelli che dicono di non essere negazionisti, perché se ora la specie viene minacciata di estinguersi per via del surriscaldamento globale, anno dopo anno, sempre più caldo, quest'anno è stato l'anno più caldo della storia e probabilmente sarà stato l'ultimo anno più fresco della nostra vita, perché la situazione peggiorerà, visto che siamo arrivati a 1,3 gradi centigradi al di sopra dei livelli dei tempi della pre-rivoluzione industriale, e quindi arriveremo a 2 gradi centigradi, quindi un surriscaldamento ancora che potrà arrivare a 3 gradi, e quindi possiamo dire che la crisi c'è già e le generazioni attuali già vivono questa crisi e sicuramente già vivono anche un livello di vita, una qualità di vita inferiore. Quindi se abbiamo una minaccia di estinzione adesso e se noi non ci svegliamo subito per trovare un modo per risolvere la situazione, se noi non lo facciamo, tutti quelli che dicono di non essere negazionisti, in realtà siamo anche noi negazionisti, perché la crisi c'è già e noi ci svegliamo la mattina e non andiamo a fare qualcosa per veramente risolvere questa crisi. Quindi questo fa sì che anche noi possiamo dire, lo siamo anche noi in qualche modo, dobbiamo iniziare a vivere diversamente. La maggior parte delle persone devono prendere coscienza di questo, perché la maggior parte delle persone dice di non essere negazionisti, ma lo sono. È difficile lottare contro questo tipo di negazionismo. Sembra quasi che il capitalismo abbia eliminato l'istinto di sopravvivenza. E se noi non lotteremo veramente per affrontare questa grande crisi, noi non staremo lottando per le nostre vite. Mi apre una domanda su come resistere, su come combattere, su cosa significhi resistere collettivamente, quali siano gli strumenti di questa resistenza. Dici lo strumento di resistenza è necessariamente collettivo, piangiamo e ridiamo e cantiamo, questo significa combattere
come una foresta, non per la foresta. Questa resistenza a trovare in tutti i piccoli spazi la vita feroce. In questo capitolo che titoli La vita feroce poni al centro la tua esperienza di donna e di donna bianca e dici non morirò meno bianca, sono destinata, nonostante il processo di riforestazione, nonostante io mi stia amazzonizzando, a restare ad essere una donna bianca. Cosa vuoi dire? Bom, acho que tem duas perguntas, né? A primeira é como a gente... Bom, acho que a gente tem que combater, lutar contra a crise climática é lutar pelas nossas vidas. E a gente só faz isso no coletivo. E eu acho que não há nada mais importante para fazer nesse momento, porque disso depende a nossa vida, né? Que é o óbvio. Eu acho que a primeira coisa é pressionar por políticas públicas nos governos, nos parlamentos, em todos os espaços, né? Nesse momento, a gente está vivendo a COP, né? A COP 28, nesse lugar absurdo, né? Num petroestado, que é Dubai, e está se discutindo petróleo. Ou seja, a gente tem que lutar pelo fim dos combustíveis fósseis. Não é possível, não tem nenhuma possibilidade de enfrentar a crise climática continuando a produzir combustíveis fósseis, por exemplo. Então, não tem como enfrentar sem lutar por políticas públicas, ou seja, se organizar em todos os espaços que cada um tem por políticas públicas que, por exemplo, acabem com os combustíveis fósseis, que, por exemplo, impeçam a destruição dos enclaves de natureza, né? Como a Amazônia, como os oceanos, como todos os biomas. Isso em todas as áreas. A gente precisa se organizar, não basta. Votar bem é uma coisa muito importante. E a maioria da população humana não tem votado bem. Mas não é suficiente. Só votar não é suficiente. A gente precisa fazer essa intervenção cotidiana, política, junto, coletivamente. Mas também não é suficiente. A gente precisa mais. A gente vai precisar se tornar um outro tipo de gente. Com o consumo, com a forma como a gente vive, não vai ser possível. Não vai ser possível fazer um enfrentamento continuando com o mesmo nível de consumo que parte da humanidade tem. É importante a gente entender que a crise climática é produzida por ação humana, mas não por todos os humanos. Ela foi produzida por uma minoria dominante, né, da qual fazem parte os bilionários e os supermilionários, essas mesmas pessoas que sabem exatamente o que produziram e o que seguem produzindo, por isso estão construindo bunkers na Nova Zelândia, no estado de Nevada, ou, como acontece com alguns, tentando fazer foguetes para colonizar planetas como Marte. Então, eles sabem perfeitamente o que estão enfrentando, e o medo deles, enquanto o medo daqueles que menos produziram e que são os mais atingidos, como a gente vê nos eventos extremos, né, que são os mais pobres, são as pessoas negras, são as pessoas indígenas, são as mulheres, são as crianças. Essas pessoas estão vendo como sobreviver quando as suas ilhas estão desaparecendo, com suas casas estão caindo em cima das suas cabeças, como suas terras estão desaparecendo, como suas florestas estão sendo queimadas. Agora, aqueles que produziram a crise climática, esses estão com medo sendo engolidas, que estão tendo sua vida engolida, por isso estão construindo bunkers. Então, nós precisamos enfrentar isso e a gente precisa mudar. A gente precisa mudar. Por exemplo, no Brasil, 75% das emissões são produzidas por sistemas alimentares.
O bife brasileiro, né, a carne brasileira, tem o mesmo nível de emissões que um país como o Japão. Ou seja, não vai ser possível enfrentar a crise climática comendo carne nessa proporção. Ou seja, tem várias mudanças que a gente vai ter que fazer, se a gente quiser viver. Eu acho que muita gente não entendeu que não é uma escolha. A escolha hoje é entre lutar, que significa também mudar, ou esperar ser queimado, esperar. No caso da Amazônia, às vezes, ser queimado é literal, ou morrer. Dobbiamo lottare contro appunto questa crisi del clima e lo dobbiamo fare per le nostre vite anche. Ovviamente lo dobbiamo fare collettivamente. È importante farlo ora, perché da questo dipende la nostra vita ovviamente. Ma come farlo? Facendo pressioni pubbliche nei governi, nella politica, politiche pubbliche, presso i parlamentari. Adesso abbiamo per esempio avuto la COP28 in un posto assurdo a Dubai, dove hanno parlato anche di petrolio e quindi dobbiamo assolutamente lottare contro i combustibili fossili e non parlare ancora di petrolio. Non c'è un'altra via, non c'è un'altra scelta che non quella di eliminare appunto i combustibili fossili, altrimenti noi non risolveremo tutti questi problemi. Attraverso le politiche pubbliche, quindi, come dicevo, in tutti gli spazi e la fine dei combustibili fossili. Dobbiamo impedire la distruzione anche degli enclavi della natura, degli oceani, dell'Amazzonia, di tutti i biomi. Dobbiamo tornare anche a votare meglio, votare bene. È molto importante dare un buon voto, scegliere bene i nostri politici. La maggior parte delle popolazioni non vota e la maggior parte della popolazione non vota bene. Quindi sono delle azioni quotidiane che dobbiamo portare avanti, ma tutto questo non è sufficiente. Noi dobbiamo tornare, anzi dobbiamo tornare a vivere un tipo di vita diverso, diciamo, meno consumo. Non possiamo andare avanti con lo stesso livello di consumo come quello che abbiamo avuto finora. Bisogna ricordare che questa crisi non l'abbiamo prodotta noi, non tutti gli umani hanno prodotto, ma questa crisi è stata prodotta soprattutto dai ricchi, dai milionari che costruiscono banche in Nevada, che costruiscono e che vogliono anche colonizzare altri pianeti come Musk. E quindi quelli che vivono e che soffrono per via degli eventi estremi sono in realtà i poveri, i negri, i bimbi, le donne, isole che spariscono, case che vengono distrutte, la foresta che viene incendiata. E le persone che poi soffrono per via di queste catastrofi non sono loro, come ho detto, che producono e che hanno provocato questa crisi, ma queste persone devono reagire e ora stanno reagendo. Sono persone che hanno avuto le loro vite ingoiate e questo adesso loro vogliono cambiare e quindi con loro questo cambiamento verrà fatto, coinvolgendoli. Il Brasile, per esempio, il 75% delle emissioni di CO2 vengono prodotte grazie al sistema alimentare del paese, il consumo di carne, l'allevamento bovino. Il Brasile veramente ha dei livelli altissimi di produzione di carne. Dobbiamo cambiare anche, non si tratta neanche di fare una scelta, è un cambiamento che bisogna fare ora, lottare per cambiare vita, perché sennò sarà la fine della vita di tutti. Saremo tutti bruciati come l'Amazzonia, ossia morti. Volevo fare un'ultimissima domanda a Eliane Brum prima di salutarla, ringraziarvi. Scrivi: essere scoperti è la maledizione di tutti coloro che possono esistere solo se dimenticati. Come si fa a esistere senza aver paura di essere scoperti? Quando eu falo sobre isso, Francesca, porque o Estado na Amazônia, em geral, ele chega como força de destruição. A história da Amazônia é a história de um Estado
tendo um projeto de desenvolvimento que ignora que na Amazônia existem povos vivendo como natureza há mais de 10 mil anos. E são essas pessoas que resistem na Amazônia, que, graças a elas, né, graças aos povos indígenas, que ainda existe floresta. Porque se não fosse a resistência deles contra todos os projetos de Estado que arrebentaram com as suas vidas, que arrebentaram com parte da floresta, e mesmo assim eles resistiram, não teria mais floresta. E sem a Amazônia, fica muito difícil a gente ter alguma chance de enfrentamento da crise climática. É importante a gente entender que hoje a floresta está muito perto do ponto de não retorno, que é o momento, né, que é um processo. Algumas partes da floresta já chegaram ao ponto de não retorno, ou seja, ao ponto em que a floresta já não se comporta mais como floresta, ou seja, ela tanto deixa de absorver carbono e passa a emitir carbono, como ela deixa de regular o clima, ela se torna uma outra coisa. Então, parte da floresta já chegou nesse ponto de não retorno, mas esse ponto de não retorno para a totalidade da floresta hoje está muito perto. Por isso, essa é uma luta que não é uma luta do Brasil, nem dos países onde há floresta amazônica, é uma luta de todas as pessoas que querem viver. E aí, respondendo mais diretamente à pergunta da Francesca, a maior parte dessas pessoas que hoje resistem e que mantêm a floresta em pé, o melhor que pode acontecer com elas, que poderia ter acontecido com elas, era não terem sido descobertas para poder seguir vivendo. Então, tem uma frase, né, que eu gosto muito, que foi dita por um grande antropólogo brasileiro, que é o Eduardo Viveiros de Castro, que ele disse que o fim do mundo para os povos indígenas no Brasil chegou em 1500, com a invasão dos portugueses, né, com a descoberta, com a invasão dos portugueses e de outros povos europeus. Nos séculos XVI e XVII, mais de 90% dos indígenas foram dizimados nas Américas. E mesmo assim, eles sobreviveram. Eles resistiram e sobreviveram. Na região em que eu vivo, a construção da Transamazônica, que é uma gigantesca estrada que corta a floresta, foi outro fim de mundo. E agora, a partir de 2010, a hidrelétrica de Belo Monte foi outro fim de mundo. Então, os indígenas viveram o fim do mundo e viveram depois do fim do mundo. Então, talvez, apesar de tudo que fizemos contra os seus corpos, eles possam nos ensinar a como viver depois do fim do mundo. Allora, per rispondere alla tua domanda, sì, Francesca, lo stato dell'Amazzonia, diciamo che quando la storia della distruzione dello stato dell'Amazzonia, diciamo, quando lo Stato già arriva proprio perché vuole ignorare la presenza dei popoli che ci sono in quella terra, e quindi popoli che vivono, che erano lì e che era meglio non essere scoperti, proprio perché già ci stavano, e quando sono stati scoperti è iniziata il loro olocausto, la loro eliminazione. E quindi ci sono più di 10.000 anni di storia di questi popoli indigeni all'interno dell'Amazzonia, e loro hanno resistito, e grazie a loro ancora esiste l'Amazzonia. Quindi loro in realtà sono quelli che hanno salvaguardato questa foresta. Lo Stato veniva pagato proprio per distruggere, cercava di distruggere, ma loro l'hanno difesa, hanno difeso l'Amazzonia, e senza di loro l'Amazzonia non sarebbe stata possibile essere ancora viva, ancora presente. Quindi sono loro che hanno portato avanti una lotta
rotta, ma adesso siamo arrivati in certe zone dell'Amazzonia in un punto di non ritorno, perché sono già state distrutte le foreste e quindi in queste zone la foresta non assorbisce più CO2 invece di emettere, insomma, non ha più la sua funzione. Una parte dell'Amazzonia è già arrivata a questo punto di non ritorno. Tutta la foresta potrà arrivare a questa stessa situazione se non viene fatto qualcosa per fermare questa avanzata, questa evoluzione. Tutti i popoli che sono lì presenti vogliono vivere e lottano per la loro vita e diciamo che quando io dico che se non fossero stati scoperti, per loro sarebbe appunto un modo per sopravvivere, quindi sarebbe stata la soluzione perfetta, come dice Eduardo Castro, un pensatore, quando parla appunto dei popoli indigeni. I portoghesi hanno invaso dal 1500 quando sono arrivati e dal secolo XVI, poi attraverso il secolo XIX sono stati distrutti popoli indigeni, più del 90%, non solo in Amazzonia ma in tutto il Sud America, sono stati distrutti, eliminati, ma loro nonostante questo hanno resistito e vivono ancora. C'è una strada gigante che fu costruita vicino a dove abito io. Quello, quando è stata fatta questa costruzione, la Transamazzonica, è stata la fine del mondo, così come quando hanno costruito l'idroelettrica a Bellomonte, è stata anche lì un'altra fine del mondo. Eppure, nonostante questa fine del mondo, i popoli indigeni ancora vivono. E quindi dico, nonostante tutto, forse i popoli indigeni ci insegneranno in futuro come vivere dopo questa nostra fine del mondo. Grazie a Eliane Brum. Amazzonia, viaggio al centro del mondo per Sellerio, nella traduzione di Vincenzo Barca e Giacomo Falconi. C'è il firmacopie, giusto? Eliane vi aspetta per il firmacopie all'uscita della sala. Ringrazio Paola Cherios per l'interprete per averci aiutato con la traduzione del portoghese. Grazie a voi per essere qui. Eliane Brum. Grazie.